L'amara sorpresa del titolare della pasticceria di Piazzetta Palladio, a pochi metri dalla centralissima Piazza dei Signori a Vicenza, che aprendo la sua attività storica si è trovato una delle porte danneggiate, probabilmente colpita da un pugno, e lo specchio sottostante infranto. Sì, sono venuto a lavorare come tutte le mattine e c'era davanti alla pasticceria lo specchio infranto. Qualche vandalo notturno è passato e si è divertito a dare un forte pugno al balcone che protegge lo specchio, le ha dato un pugno talmente forte da sfondare il balcone, per cui sotto c'era lo specchio che è andato in frantumi. Non è la prima volta che chi ha un'attività si trova a fare i conti con atti di vandalismo di questo tipo in centro storico. Venendo a lavorare in centro di notte a volte vedo anche danni in giro di vandali che passano, sfondano le sedie dei bar perché ci saltano sopra, lanciano le fioriere o giù dei ponti o in giro per le strade, cioè sono atti vandalici che purtroppo sono da mettere in conto a chi lavora in centro. Non c'è nulla che si possa fare secondo me contro i vandalismi notturni. Lei dice è un problema sociale, la società che va un po' in questa direzione. Sì, penso di sì, sicuramente è questo.